L'estate del 2020 non sono tornato in Italia come al solito facevo, perché per ovvi motivi quest'estate c'era l'epidemia del Covid-19 e quindi ho pensato di non tornare in Italia per non fare la quarantena. Però ho passato un'estate molto bella a Taiwan, con gli amici. Ho fatto diversi viaggi. Il viaggio più bello è stato quello nell'isola di Penghu. Sono delle isole che si chiamano le Pescadores, sulla costa ovest, di Taiwan. E sono già stato in diverse isole, di Taiwan. Sono andato, per esempio, all'Isola Verde, e sono andato anche alla piccola isola Xiaoliu Chou, e questa volta invece insieme a Donato, Emma e Antonio siamo andati una settimana a Penghu, nella città di Magong. Abbiamo abitato in una chiesa e poi abbiamo affittato dei motorini. E quindi eravamo liberi di spostarci per l'isola, che è abbastanza grande perché ero abituato a Xiaoliu Chou e Green Island, che sono veramente piccole, invece Penghu è molto grande. Penghu, c'erano tanti turisti perché molti taiwanesi non sono andati all'estero e quindi sono andati tutti in queste isole. E però, visto che i taiwanesi non amano molto andare in spiaggia a prendere il sole, in spiaggia non c'era molta gente e comunque c'erano tante spiagge, quindi si poteva veramente prendere il sole, passeggiare. E poi soprattutto la cosa più bella è stata prendere una barca e andare fino a Chi Mei, una piccola isola al sud di Penghu, dove ci sono delle famose rocce a forma di cuore, che è una trappola per i pesci. E lì abbiamo fatto snorkeling con la maschera, abbiamo visto i coralli, sono molto molto belli, sono tutti colorati, sono vivi, viola, verdi, e tanti colori. E poi tanti pesci tropicali, perché appunto Taiwan è un'isola tropicale e quindi a Penghu il mare è veramente molto bello, l'acqua è cristallina, trasparente, pulita, e quindi mi sono molto divertito. E se vi capita di andare, vi consiglio di andare a Penghu. E poi il cibo era buono, abbiamo mangiato il pesce. Anche la pizza, c'era una pizza molto buona italiana, e diciamo che è stata veramente una bella vacanza.